Un 18enne mestrino ha sorpreso 3 giovani ladri già noti alle forze dell'ordine mentre tentavano di rubare un monopattino in via Poerio a Mestre. Casualmente stava passando una nostra pattuglia della polizia locale, vista l'animosità di quello che si stava verificando, è intervenuta e così si è proceduto a arrestare 2 di quei soggetti. A finire in manette infatti sono stati un 18enne e un 17enne per tentato furto pluriaggravato. Il terzo di 14 anni è stato invece denunciato, ma non finisce qui. Poco dopo l'intervento degli agenti della polizia locale, il ragazzo è stato accerchiato da un gruppetto che l'ha picchiato nei pressi di Piazza Barche. È stato preso a pugni fino all'arrivo delle volanti della polizia che hanno riportato la situazione alla normalità per poi accompagnarlo al pronto soccorso non in gravi condizioni. Sembra che ladri e aggressori si conoscessero e che alcuni facciano parte delle scorribande che negli ultimi mesi si sono rese protagoniste di violenti episodi. Abbiamo motivo di ritenere che le due cose siano collegate, quindi parliamo di un episodio che purtroppo è sempre spiacevole, però sul quale ci stiamo lavorando noi, ci sta lavorando la Polizia di Stato perché è intervenuta sul pestaggio, per intenderci, e quindi certamente siamo sulla buona strada e ora a breve avremo risultato di queste attività.